Dalla Porta dei Leoni volgiamo lo sguardo verso sud e ci ritroviamo a calpestare l'area di Borgonovo, dove iniziò ad espandersi la città verso nord, in un'area adiacente al margine settentrionale delle mura urbane medievali. L'area che ora è occupata da piazza Savonarola e piazza Castello, un tempo era occupata da un quartiere che si chiamava Borgonovo, perché è stata la prima area occupata dall'espansione della città medievale. In quest'area fu costruito in realtà il castello. Infatti il castello data come momento di sua costruzione il 29 settembre 1385, quando Niccolò II decide di costruire una fortezza. Però non una fortezza contro chi eventualmente poteva invadere la città, ma contro i ferraresi, perché erano continui tumulti, proprio perché le tasse erano sempre di più innalzate e i ferraresi erano arrivati al punto di linciare il gabelliere Tommaso da Tortone. Quindi Niccolò II decide di abbattere tutto il quartiere di Borgonovo e costruire la sua nuova fortezza. Il quartiere di Borgonovo è stato interessato da due interventi di scavo, uno nel 1992, l'altro nel 2022. Interventi di scavo che hanno potuto ricostruire la forma di questo quartiere. Il fulcro di questo quartiere era la chiesa di San Giuliano. Non è la chiesa di San Giuliano che si vede tuttora in fondo alla piazza del castello, ma un'altra chiesa che aveva un orientamento completamente diverso, est-ovest. Lo scavo del 1992 ha permesso di mettere in luce parte della facciata e del campanile. La chiesa di San Giuliano, quella del Borgonovo, fu abbattuta nel 1405 e al suo posto appunto fu costruita quella che attualmente si vede in piazza Castello. In questa zona c'era un quartiere anche di un livello abbastanza buono. Perché lo posso dire? Perché i materiali che abbiamo trovato sono materiali di ottima qualità e quindi probabilmente era un quartiere di mercanti o comunque di persone di ceto medio o comunque abbastanza benestante. Queste case erano in un primo tempo costruite in legno, poi in un secondo tempo in muratura. Erano dotate quasi sempre di un'area aperta o di un cortile e anche di zone dedicate alle latrine. In questo caso nel 2022 abbiamo proprio scoperto una latrina che era in comune con due abitazioni. A questo punto, dall'area che permise l'edificazione di quello che è stato ed è il simbolo principale della famiglia d'Este, il castello di San Michele, invitiamo a proseguire l'itinerario verso la zona medievale, nell'area compresa tra Corso Porta Reno, via Vaspergolo e via Ragno, dove è stata scoperta un'inedita città in legno.